Macbeth, la tragedia senza tempo sulla forza devastatrice dell'ambizione e il mondo ancestrale di una Sardegna fuori dal tempo, si incontrano in Macbeth, premio Ubu come miglior lavoro teatrale del 2017 con la regia di Alessandro Serra. Interpretato da soli uomini secondo il rito del teatro elisabettiano, lo spettacolo sarà in scena domenica 25 febbraio al Teatro Politeama, organizzato dal Teatro Area Nord. Chi ci crede che ho una vita privata se non la rendo pubblica? La nevrosi tutta contemporanea di esibire sui social network il proprio quotidiano modifica in modo nuovo la nostra percezione degli altri e perciò le nostre relazioni. È il tema dello spettacolo Soul Book di Fabiana Fazio, fra spunti satirici e riflessioni pungenti al nuovo Teatro Sanità da venerdì 23 a domenica 25. Il teatro per salvare l'arte All'avamposto numero zero di Via Sedile di Porto, lo spettacolo Contiamo la Giusta è un brillante assolo di Gea Martire fra il comico e il grottesco, con storie di Roberto De Simone, Annibale Ruccello, Maglio Santanelli, Massimiliano Palmese e un dialogo con la chitarra di Lello Ferraro. L'incasso dello spettacolo, in scena da venerdì 23 a domenica 25, sarà devoluto al recupero della magnifica chiesa di Sant'Agostino degli Scalzi. Il nuovo Teatro Sanità ed eccezionalmente il Politeama per Macbettu potranno essere raggiunti col Polibus, la navetta gratuita del comune di Napoli disponibile su prenotazione.